Una poesia di Pablo Neruda Il ramo rubato Nella notte entreremo a rubare Un ramo fiorito Passeremo il muro Nelle tenebre del giardino altrui Due ombre nell'ombra Ancora non se n'è andato l'inverno E il melo appare Trasformato d'improvviso In cascata di stelle odorose Nella notte entreremo Fino al suo tremulo firmamento E le tue piccole mani e le mie Ruberanno le stelle E cautamente nella nostra casa Nella notte e nell'ombra Entrerà con i tuoi passi Il silenzio passo del profumo E con i piedi stelati Il corpo chiaro della primavera E con i piedi stelle Grazie per la visione!